Se in Liguria sono anni che si parla di isolamento in termini di infrastrutture non all'avanguardia, dal crollo del ponte Morandi e dagli ultimi episodi dei giorni scorsi l'isolamento è diventato un qualcosa di concreto. Su Babbo Leo News siamo in compagnia del direttore generale di Spediporto, Giampaolo Botta, per capire l'impatto di queste criticità sull'attività portuale di quello che, è sempre bene ricordare, è il primo porto d'Italia. Ben trovato intanto, Botta. Grazie a voi, buongiorno a tutti. Prima il Morandi, poi la A6, ora le limitazioni sulla A26. Quanto può reggere ancora il porto di Genova prima di dover iniziare a bloccare le merci? Ma questo è un annus horribilis. La situazione è veramente molto difficile, delicata e non vi è dubbio che la forte carenza di infrastrutture sta generando problemi enormi al porto. Ieri abbiamo avuto un meno 40% nei traffici, così come anche certificato dall'autorità di sistema. Oggi abbiamo una situazione sul bacino di Voltri veramente molto complicata, legata ad una serie di proteste che sono in corso da parte del personale del terminal e una sorta di sciopero degli autisti delle aziende di autotrasporto. Questa situazione che si è venuta a innescare ci fa preoccupare in maniera rilevante, perché non vorremmo che all'emergenza delle infrastrutture e quindi a quella che è già una sofferenza che la città sta patendo insieme a tutto il suo tessuto produttivo si andasse a sommare anche un conflitto sociale tra categorie. Non vogliamo entrare nel merito di quelle che sono legittime manifestazioni di protesta dei dipendenti del Buttie di Pra. Tra l'altro queste iniziative erano state preannunciate nelle settimane scorse, ma ovviamente sono andate a impattare in una settimana tragica per la città e per il porto. Quindi. Da questo punto di vista, quello dello sciopero, come ha ricordato giustamente, era settimane che si sapeva di questo sciopero. Preso atto di quello che è successo almeno dallo scorso weekend, dal crollo del viadotto sulla 6 e poi tutti i disagi della A26, possibile che non si sia arrivati ad una tregua da dire ok, avete le vostre sacrosante ragioni, protesterete, ma adesso con la situazione che abbiamo intorno di infrastrutture andiamo tutti almeno a cercare di lavorare, se no se blocchiamo anche il terminal succede quello che sta succedendo. Ma guardi, questo è l'auspicio che abbiamo espresso tutti insieme ieri in occasione di un incontro che abbiamo avuto a Palazzo San Giorgio con l'autorità di sistema. Ognuno di noi è, prima ancora che essere un lavoratore, un cittadino. Abbiamo fatto appello ai sindacati affinché potessero convincere l'RSU a rivedere questa loro posizione, se non altro momentaneamente. Pare però che questo non sia riuscito, c'è stata una lunga riunione che è durata tutto il giorno, ma non si è arrivati a nulla. Dispiace vedere che in un momento così delicato per la città, per la regione, non ci sia stata la disponibilità a rivedere momentaneamente la posizione, rinviando di qualche settimana una protesta che per carità è legittima, ma che oggi sta veramente penalizzando in maniera gravosissima la città e il porto. Su Babbo Leo News siamo in compagnia di Giampaolo Botta, direttore generale di Spediporto. Stiamo affrontando il tema delle ripercussioni di tutte le criticità infrastrutturali di questi ultimi giorni, mesi, anni, andando fino al Morandi sul terminal portuale genovese Genova-Savona, ampliando l'autorità di sistema. Un evento, una serie di eventi critici di questo tipo possono essere al tempo stesso anche un'occasione per rivedere anche tutto il trasporto delle merci. C'è il terzo valico che si sta muovendo in tal senso per spostare più le merci su ferro rispetto a gomma, ma poi poco altro come progetti per spostare radicalmente la maggior parte del traffico su ferro. Può essere questa l'occasione per dire bene, sediamoci al tavolo e troviamo delle nuove infrastrutture, aspettando Gronda e tutti gli altri progetti, però intanto spostiamo su ferro il più possibile. Ma se oggi fosse possibile spostare su ferro la gran parte delle merci che viaggiano su camion, forse il problema sarebbe decisamente più perimetrato e meno evidente. Purtroppo oggi la cronaca dice che la Liguria e Genova non hanno le infrastrutture di cui questo porto, questa città e questa regione hanno necessità da anni. Quindi dobbiamo e non possiamo non evidenziare come le infrastrutture sono un elemento determinante di civiltà, prima ancora che da un punto di vista economico, per garantire la mobilità ai cittadini, per garantire una qualità di vita superiore. Le merci seguono
sono una componente importante, ma sono una componente. Oggi questo territorio ha bisogno di infrastrutture adeguate prima di tutto alla qualità della vita delle persone. Purtroppo il fatto che si sia perso così tanto tempo in discussioni, peraltro legittime, lecite, ma senza pervenire poi a individuare una forte condivisione sulla necessità delle stesse, ci ha fatto perdere tempo. Oggi avremo bisogno di Gronda, Terzo Valico, avremo bisogno di tutto quello che ci manca. È evidente poi che per quanto riguarda il tema del trasporto ferroviario sicuramente qualcosa in più si potrebbe fare, ma qua deve intervenire chi gestisce le ferrovie, garantendo, concedendo al porto e alle merci più tracce e un servizio che ad oggi ancora non è disponibile. È possibile ipotizzare una chiusura a fine anno che vada a bilanciare da un certo punto di vista la crescita che il porto continua ad avere e, come si diceva, nonostante il crollo del ponte, il ponte Il Morandi, adesso con la flessione che immagino ci sarà nelle prossime settimane, mesi per questi problemi infrastrutturali, alla fine il bilancio riuscirà ad essere quantomeno in pari o ha paura che si rischi proprio di andare sotto? Ma il timore concreto è che purtroppo non si riesca a mettere il segno più davanti a quello che sarà l'indice di crescita o decrescita del porto. Comunque è stato un anno molto difficile, venivamo da un'estate, da un mese di giugno, luglio, agosto con dei risultati positivi, il mese di settembre un po' meno. Va da sé che, come è di tradizione, solitamente gli ultimi mesi dell'anno sono quelli che danno la svolta, in positivo e in negativo. Quello che è accaduto certamente purtroppo darà una svolta in negativo agli indici del porto, ma questo non ci deve scoraggiare, ci deve rendere ancora più determinati. Il porto deve tornare quanto prima operativo ed è per questo che è fondamentale che la comunità degli operatori insieme alla città tornino a lottare insieme per obiettivi condivisi di crescita e di sostegno a quella che è la prima industria della città. Grazie per essere stato con noi, a Giampaolo Botta. Matteo Agnoletto, Babboleo News, cosa succede in Liguria? Babboleo News presenta Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica.